Scatman's World. Bella raga! Questo qui l'hai fatto molto bello. Bella raga! Ciao a tutti dal Comendone Veneziano. E di nuovo un'altra volta con il piadinone romagnolo in mezzo alle scatole. Questa forse è l'ultima. Sono come i funghi. Forse questa è l'ultima senza medie, forse. Dai, speriamo, dai, ci manca Medi. Sì, Medi manca. Ormai il suo umorismo da romano ci vuole. Sì, dai. comunque ragazzi qua siamo tramonto, anzi un po' più del tramonto. Va meglio qui il tempo? Sì, è bellissimo, veramente stupendo. Andiamo. Ciao Istanbul. Era sempre sfigato. Vaffanculo, tutto. Ci abbiamo lasciato una bella bomba nel capitolo precedente, adesso andiamo via. Sì. Dopo il bombone all'Ataturk si va. Sì, facciano manovre da pazzoide. Provate che bella. Ecco io cantante. Ecco Istanbul raga. Salutiamo Istanbul. Col classico ponte, che non mi ricordo il nome, scusate l'ignoranza, ma il ponte solito di Istanbul. Ma te lo ricordi te, Piada? Eccolo là il ponte, qua a sinistra. Come si chiama? Ah, ma me lo chiedi, io di geografia sono messo proprio male, poi soprattutto di Istanbul, non sono neanche stato in vacanza. Ok. Buono ragazzi, siamo la notte pura. Cioè qua non vedo un cazzo, sono impicchiata perché mi sono ritrovato a 40.000 piedi, quindi insomma è meglio evitare. Qua a destra secondo me, se vediamo un attimo, però siamo vicino ad Ankara, però secondo me Ankara è un po' più a sud, cioè a destra però più a sud, quindi fate conto della mappa del GPS, alla mia destra un po' più a sud, e là c'è Ankara. Sembra tipo benessere un canker da me si dice. Ecco, che è anche, sembra molto assonante. Ed è anche la capitale. Ma al buio non si vedono le città sotto con le luci e tutto? Sì, un pochino, ma poco. No, deve essere bello però. Adesso non vedrò poi domani anche quello. Ecco Quando lo caricherai sono per il Piada, con le lucette. Ah, forse è là Ankara, perché sono tutte quell'ammasso di luce, eccola là Ankara, deve essere là a destra, perché se sono quell'ammasso, vabbè, speriamo, non lo so, chi se ne frega. Adesso non penso che tutti andranno lì a controllare se ti hai detto bene o non hai Sì, detto infatti. bene. Circa sarà lì. Raga, siamo usciti dall'Europa finalmente. Qua no, non vedo un cazzo ragazzi, cioè a sto punto io ho provato anche io, ho messo le 6 del pomeriggio, cioè le 5 cazzo, si vede che forse con l'inverno i fusi orari, roba. Sì, giusto, che coglionazzo che sono. Giusto. No, povero Marchino. Si è fatto fregare dal fuso orario. Guardate che bello qua le lucette, le robe. No, infatti deve essere bellissimo il panorama, il paesaggio cioè notturno. Immagino che però guidare si guidi di merda però. Deve essere bellissimo. Direi di sì. Sto notando da. Purtroppo sì. Sì. C'è anche un po' di vento comunque. Ho qualche problemino. L'importante è che trovi dove Beh, qua siamo Georgia a sinistra. Allora, Georgia, abbiamo la Georgia e l'Armenia praticamente a confine. Quindi adesso dovremmo essere però praticamente in Georgia siamo. Aspetta, guarda, stavolta però guardo anche, cioè che non si vede niente ragazzi, aspetta, qua buio. Qua qualche lucetta, dopo un disastro, non si vede proprio un cazzo. No, non c'è modo per segnalarle le cose, cioè nel senso. Sì, Georgia. Far vedere evidenziare le città. No. Vabbè ragazzi, ecco, mi è arrivato anche a precipitare, non è il caso.
Ok, dai, siamo qua. Passeremo per Tbilisi, che è la capitale della Georgia, e basta. Ma diciamo che sto qua sarà più che altro emozionante, tra virgolette, insomma, però vedere l'atterraggio, Sì, sinceramente, dai, perché non so, passaggio nel buio. sarà dura, sarà molto dura. Non si vede niente, oh, un cazzo, non c'è neanche una città qua. Il deserto della notte è qui. Scusate, un momento di pazzia. Te la sei inventata adesso sta canzone? Sì, Mai sentito? Così, al liceo. manca poco. Ragazzi, siamo Sì. arrivati quasi ormai. È rotta lunga, abbastanza pallosa perché non si vede un cazzo. Appunto Però per quello, dai. non vedo l'aeroporto, Fiori, cioè è buio completo. Ah, però qua comincio a vedere Baku, le prime luci di Baku, che è proprio sul Mar Caspio, qua il Mar Caspio, cazzo, cioè. E mi girano le balle se non è il Caspio. Bello. Qui siamo sicuri al 100%. Sì, Vabbè, sì. vabbè, potevo darti una mano io con un Atlanta, visto che sono qui a fare un cazzo. Però vabbè. Vai tranquilla. Siamo sul Mar Caspio, l'aeroporto dov'è? No, Fio, non lo vedo, Vai giù, tanto anche se atterri su un'autostrada va bene lo stesso. Ma sì, chi se ne frega. Tanto rallentiamo e vediamo, però, madonna, qua ci sono le lucette di Baku, di Baku. Di Bacco, sì. Una bella drinkata, lì. Bacco, tabacco e Venere. Se siamo a 14.000 non vedo un cazzo, cioè, non so, un attimo preoccupato, sinceramente. Cioè... Dio santis. Attenzione, vedo una lucetta. Vedo una lucetta. Proprio davanti a me. No, se vedi una luce in fondo al tunnel non è una gran cosa, Marchino, io starei attento. Infatti è la figa di Rosy Bindig, perché bello. Allora... Olè, dopo di questa siamo a posto. là davanti, eccolo là. Se ragazzi qualcuno aveva voglia di trombare gli è passato del tutto. Aeroport Baku Airport. La la la. E sono completamente storto. Yahoo! Però almeno lo vedo adesso. Sono stanchissimo, ragazzi, c'è un sonno incredibile. Ho le mani in culo, cioè veramente sono distrutto. Allora, vediamo un attimo. Ce l'abbiamo là a sinistra, facciamo una manovra kumendiana e andiamo. Come sarebbe la manovra kumendiana? Adesso voglio che me la spieghi. Praticamente cazzeggiare a più non posso. Cazzeggiam, la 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 la. Cazzeggiam, la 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 la. Ah, sentimento. Ma sono stortissimo, ragazzi, licenza poetica, ma chi cazzo se ne frega, cioè. Ma qua, cioè, ci dobbiamo divertire o dobbiamo fare i pro gamer? Cioè, vaffanculo, va. Atterro come voglio e punto, andiamo. Ma chi se ne Ma frega? sì, ma poi pro gamer, quelli lì sono gentaccia che non sì. si gode. Guarda che bello l'aeroporto di notte è bello però, L'aeroporto di notte devo dire che è molto bello. È la prima cosa che ti sento dire che è bello da quando, da quando siamo partiti, di questa rotta. Da quando siamo partiti da Istanbul, da quella merda di Istanbul. Sì, rotte di me. Comunque dalla prossima solo chiaro, è giorno o alba e tramonto. Ma la notte la lascio... Sì. Ma la notte no. Ecco, Medi, la Piara se ne sta andando, ufficiale. Guarda che manovre, no, Fioi. Manovre Top Gun, Tom Cruise, Fioi. Gun, ecco, no, Top Gun, che è un ci nuovo sono, tipo di cicche. ragazzi ci sono. Il No, raga, ci sono. Non mi ricordo se ho aperto il carrello. No, so il carrello, cazzo, non me lo ricordo. Vabbè, andiamo, che se vediamo scintille vuol dire che è il carrello. No, non lo so. C'è qua... Oh! Ah! Attenzione! Ce l'ho fatta. Non ce l'ho fatta. Dove sono? Dimmi che sono meno... E che culo, ragazzi. Sono Mamma almeno mia. nella pista d'atterraggio. Non so come sono arrivato, non vedevo niente. No, culo incredibile, raga. Questo è proprio solo culo. Only cool, in vero inglese, proprio. No. Only cool.
No, è che Marchino, tu sei il Mamma pro mia. gamer inside, quindi tu anche se non te ne rendi conto riesci comunque, vedi, alla fine Ragazzi, di rotta di guadagnarla merda, comunque. basta notte, veramente basta. Meno male che c'è la Piada che mi ha tenuto compagnia, ma veramente rotta del cazzo. Voi non vi siete persi niente, insomma, non è che l'Azerbaigian e la Georgia hanno dei scenari spettacolari. Però la prossima rotta invece è già un po' più interessante, forse, vediamo. Perché è Baku, Kabul, no, un'altra merda. Andiamo dove c'è la guerra. Anche? Andiamo dove c'è la guerra. Ecco, benissimo, Andiamo in guerra. benissimo. Buon ragazzi, io Vedevo l'ora. vi saluto perché sono veramente distrutto, cioè giornata veramente impegnativa. Siamo in due, Ecco, siamo in due, dai, adesso aspettiamo il ritorno di Medi, che dalla prossima almeno ti fa sì, compagnia a livello di aereo, perché io anche se infatti. sono qua in No, commento alla però fine la non Piada è un vedo grande, niente. Piada for President, veramente, in tutti i sensi. Cioè, la Eh, Piada è un grande uomo, un bravo ragazzo, un gran lavoratore, un scopatore eccellente, tutto grande. Vai Piada. ho imparato dal commenda comunque, Oh, bene. quindi... Ciao ragazzi, alla prossima. Ciao, ciao a tutti, alla prossima. Ciao, ciao.